Pronti? 1, 2, 3. Questa volta è convalidato il segnale e c'è subito lotta per il comando con Uranio MDM che conquista la testa contro Turbine LP che cerca di accodarsi, lo fa dopo 100 metri davanti a Timast. Partite con cautela una Bomber Cup mentre c'è l'errore di Visipan. 200 iniziali in 15,6 con numero 4 Uranio MDM che Visipan, conduce, Francesco squalificato. Tufano in vantaggio nei confronti di Salvatore Cintura. All'esterno arriva Taiga Jet che attacca dopo 400 metri. Taiga Jet insiste e ottiene il via libera, almeno così sembra. Dopo 450 metri è leader, quindi Taiga Jet, la più svelta dal secondo nastro, che si avvantaggia con Ferdinando Minopoli, completi 600 in 45,9, presi ovviamente dallo start, quindi valgono molto meno per Taiga Jet, e lascia allo scoperto Nosgir che ha in schiena Stargriff Italia. Taiga Jet in vantaggio dopo il giro iniziale, completato nell'ordine del 1, 1 e 2. In seconda posizione rimane Uranio MDM, in terza lungo la corda rimane Turbine LP, mentre percorsi esterne Nosgir e Stargriff Italia, vale dire controfavorito e favorito. Poi anche Uvenia Mail per corsie esterne, mentre c'è la progressione in terza ruota di Ushuaia B. Dopo, quando manca un giro alla conclusione, Ushuaia B viene in terza ruota e scatta all'esterno della coppia di testa Taiga Jet e Nosgir. Un parziale in 14,9 davanti alle tribune. Cerca di mantenere il contatto Uranio MDM, intanto si mantiene in vantaggio Taiga Jet, all'esterno è sempre Nosgir con Stargriff Italia a contatto, mentre cala Ushuaia B, insiste Nosgir, attacca deciso, si avvantaggia su Taiga Jet a 450 dal palo, c'è Stargriff Italia che può ora scattare, mentre Taiga Jet cerca ancora di rientrare a Nosgir e in terza ruota scatta invece Stargriff Italia. Stargriff deciso, mentre Taiga Jet rientra ancora a Nosgir che ci prova nuovamente, gli altri più discosti con Uvenia Mail che cerca in terza ruota, retta d'arrivo, si presenta ancora in vantaggio ma è Nosgir che passa a 100 dalla conclusione, deve vedersela con Stargriff Italia, poi lo scatto di Uvenia Mail al centropista, finale con Nosgir che vince nei confronti di Uvenia Mail che sul palo stampa Stargriff Italia. Giuseppe Prestipino dunque con Nosgir a segno 31 a chiudere dopo un 28,5 di penultimo quarto. Prova davvero molto molto valida per Nosgir che se l'è fatta tutta scoperta all'esterno per piegare Taiga Jet e controllare poi l'ottimo finale di Uvenia Mail e Gennaro Amitrano che finiscono al secondo posto, mentre al terzo è Stargriff Italia con Luigi Cuozzo. Andiamo a vedere le altre posizioni per la classifica. Al quarto è il numero 8 Taiga Jet con Minopoli, al quinto una Bomber Cup con Lovera. Tutto da decidere allora alla quinta e decisiva prova del Super Frustino, che è anche la prova più qualitativa della serata.